Buongiorno, dottoressa Stilo? Buongiorno, si accomodi a quel tavolo. Appoggi pure il cappotto. In piedi a voce alta, si avvicini, deve leggere la dichiarazione che è scritta su quel foglio con cui si impegna a dire la verità, senza dirla al microfono, solo a voce alta. Consapevole della responsabilità morale e giuridica che assumo con la mia deposizione, mi impegno a dire tutta la verità e a non nascondere nulla di quanto è a mia conoscenza. Si accomodi. Ha già preso le generalità il cancelliere. Lei si chiama? Maria Stilo. Dove è nata e quando è nata? Sono nata a Nicosia, provincia di Enna, l'8/5 del 67. E dove è domiciliata? Messina. Messina. L'indirizzo? Via Puglie, numero 17, isolato 23. Sono? Via, l'indirizzo mi ha chiesto. Via. Non ti sente nulla? No, funziona. Non ho dimestichezza. Mi chiedeva la residenza. Dottoressa, guardi, deve parlare con la bocca molto vicino al microfono. Se vuole usufruire del bancone, appoggi pure la sua borsa se le dà noia dietro. Avvicina la sedia e parla con la bocca molto vicino al microfono. Ok, deve avere cura di tenere la bocca allineata al microfono perché se sposta il viso così non si sente più. Prego, la difesa. Grazie Presidente. Buongiorno. Buongiorno. Lei che attività svolge oggi e che attività svolgeva nel 2009, dottoressa? Sono responsabile di una comunità per minori di Messina. E lo era anche nel 2009? Sì. Nell'ambito di questa sua attività lei ha avuto modo di conoscere una giovane a nome Karima El Maroug, detta Ruby? Sì, è stata ospite della comunità. È stata, scusi? Ospite della comunità, utente, ospite. Lei ricorda il periodo? Sì, novembre 2008, gennaio 2009. Senta, quali sono le ragioni per le quali la giovane è stata ospite della vostra comunità? La ragazza è andata, mi pare si fosse recata in tribunale presso la procura dei minori di Messina, chiedendo di essere inserita in una struttura. È stato chiamato il servizio sociale del comune che ha fatto un intervento di segretariato sociale. Dopodiché mi hanno coinvolta per effettuare l'inserimento in comunità. Lei ricorda? La nostra è una comunità. Non mi dica, prego. La comunità accoglie minori con provvedimento dell'autorità giudiziaria minorile, però provvedimenti amministrativi, civili. Lei ricorda di averla incontrata una volta, più volte, questa ragazza? È stata ospite della comunità? No, sì, non mi scusi, la domanda è un'altra, perché mi sono allora espresso male io. Cioè, una volta che è stata ospite della comunità, lei poi ha avuto modo di avere un colloquio, più colloqui con questa ragazza, e di avere quindi rapporti diretti, oppure invece si rapportava con altri soggetti oltre a lei? Allora, la ragazza è stata ospite della struttura, ha vissuto per 2 mesi nella struttura. Io lavoro nella struttura, è chiaro che l'ho vista quotidianamente. Ok, bene, la ringrazio. Senta, la struttura com'è che si chiama? Mi scusi? Il grillo parlante. Il grillo parlante. Funziona? Senta, ci può dare qualche indicazione sul comportamento in questi 2 mesi di Karima El Maroug? Può chiarire meglio la domanda? Ci provo. Se può narrare al Tribunale se vi sono stati dei problemi comportamentali della giovane nell'ambito della sua permanenza nella struttura e per quale ragione poi non è rimasta all'interno della struttura. Ecco, adesso
Sì, la ragazza, ci sono state delle difficoltà per fare in modo che permanesse nella nostra struttura iniziali. Era una ragazza che comunque mal tollerava, non sopportava le regole della struttura. Peraltro nell'ultimo periodo in particolare usciva senza avere il permesso per farlo, mancava per l'intera giornata e l'ultima volta che uscì poi alla fine insomma non rientrò più la sera, per cui io feci denuncia e mandai una comunicazione in procura in cui chiedevo comunque di interrompere la permanenza della ragazza perché le difficoltà che si erano create erano, diciamo, tali da non consentire la sua permanenza, anche perché risultava incompatibile con l'utenza che in quel periodo c'era in comunità. Ecco, può spiegare le ragioni per le quali lei aveva valutato anche un'incompatibilità con le altre utenti? Allora, la ragazza era una ragazzina abbastanza adultizzata, le esperienze che lei raccontava, ma anche le sue modalità espressive erano, diciamo, incompatibili con l'utenza che avevamo noi, anche perché c'erano delle bambine in struttura. Ma a prescindere dai suoi comportamenti, comunque il fatto che non accettasse di sottostare insomma ad alcuni orari o di accettarli così come normalmente si fa anche nelle normali abitazioni, già questo creava difficoltà. Per cui il fatto di uscire, non chiedere l'autorizzazione, non rientrare agli orari che normalmente si concordano, già questo è un problema per... Ecco, senta, ci sono stati dei problemi specifici con le altre utenti, in particolare per quanto attiene tematiche attinenti alla sfera sessuale? Sì. Può gentilmente, se crede, rispiegare al Tribunale che cosa è accaduto? Allora, la ragazza chiaramente diventava un po', cioè richiamava l'attenzione e coinvolgeva in presenza delle altre ragazze, aveva avuto dei comportamenti un po' eccentrici, un po' egocentrici, insomma mimava delle scene dove praticamente si alludeva a dei rapporti orali in presenza delle altre ospiti. Quanti anni avevano alcune di queste ospiti, dottoressa? No, questo non avveniva, cioè le ospiti avevano 17, 16 e 15, poi ce n'erano 2 bambine più piccole, però questa scena in particolare non era stata fatta in presenza delle bambine, altro era successo con le bambine. Le bambine quanti anni avevano? 5 e 9 anni. E che cos'altro era successo con le bambine? Era successo che in pratica le bambine erano nella sala da bagno la sera per la soligiene orale. Sembra che Karima le abbia viste in una... non si è capito bene che cosa ha visto, fatto sta che le ha richiamate e ha un po' indotto nelle bambine una sorta di malizia, nel senso faceva domande senza riferire nulla a noi e chiedeva alle bambine cosa stessero facendo in maniera un po' maliziosa, perché la più grande aiutava la più piccola nell'igiene, che questo non era consentito, ha coinvolto le sorelle più grandi in questa cosa, per cui ha creato un disagio nelle bambine che questa cosa la facevano abitualmente la sera prima di andare a dormire, si vanno a lavare. Prego. L'intervento che la ragazza ha fatto sulle bambine chiaramente non è stato comunicato al personale, alle educatrici, ma ha preso l'iniziativa lei e a suo modo ha interrogato, fra virgolette, le bambine su che cosa stavano facendo, su come lo stavano facendo. Si trattava di un rituale serale che le bambine hanno sempre fatto. Senta, voi avete negato in qualche momento l'accesso alla struttura alla ragazza? No, la ragazza da noi per circa 2 giorni
direi o 2 o 3, non ricordo esattamente, comunque risulta scritto, adesso non mi ricordo esattamente. Per 2 giorni si è allontanata, ripeto, senza consenso, usciva la mattina e rientrava la sera. Il terzo giorno ha fatto la stessa cosa, per cui avevo convocato la famiglia per dire al padre di prendersela, perché chiaramente ormai risultava impossibile contenerla e stabilire un minimo di... Il padre venne a prenderla, però la ragazza nella sua lingua gli disse qualcosa. A quel punto il padre mi disse che non se la sarebbe più presa e la ragazza fuori dalla comunità si è allontanata dicendo che sarebbe andata dai carabinieri, in questura, adesso non ricordo bene. Ma da quel momento comunque non è più rientrata in comunità. Ecco, scusi, quindi il padre sostanzialmente si è rifiutato di portarsi No, a il casa? padre era venuto a prenderla. Sì, e dopo però si è... Dopodiché ha detto qualcosa, la ragazza nella sua lingua, che non so cosa fosse, e il padre mi disse che forse era il caso che eravamo noi comunque ad occuparci della figlia. Ma nel frattempo comunque Karima si era allontanata dicendo di andare in questura dai carabinieri, non ricordo esattamente. E comunque poi non è rientrata la sera in comunità e ho presentato denuncia, dopodiché non l'ho più avuta in comunità. So comunque che la ragazza era forse andata al tribunale a dire che noi non la volevamo, in realtà non è così perché noi minori non li possiamo abbandonare. Cioè li tuteliamo, abbiamo un provvedimento del... Ma la ragazza aveva quindi un atteggiamento nel suo dire corrispondente al vero o aveva la tendenza o in modi diversi? In genere? Sì, in genere. Era una ragazza che parlava tanto. Un adolescente nella fase dell'onnipotenza adolescenziale, quindi molte cose che vengono dette sembrano un po' eccessive. Mi limiterei a questo, dico il resto. Quindi, scusi? Era una ragazza che parlava tanto nella fase dell'adolescenza, un po' dell'onnipotenza adolescenziale, un po' eccessivo, un po' egocentrico, un po'... Questo è quello che sembra, dico come tante altre, forse un po' più egocentrica di altre. Ma... Certo, ma diceva il vero quando si rapportava con voi? No, con noi spesso ricorreva alla bugia. Io per ora, Presidente, non ho nessun'altra domanda, la ringrazio. Avvocato Longo? La procura? Buongiorno, dottoressa. Buongiorno. Senta, nel periodo in cui la signorina El Marug è stata presso la vostra comunità, lei ha detto che c'erano anche delle bambine, era l'unica adolescente di quell'età? No. La struttura accoglie adolescenti, però nei casi in cui... No, io voglio sapere in quel periodo, dottoressa. In quel periodo c'erano adolescenti e bambine. E come è strutturata? Cioè, nel caso in cui, come è capitato col caso del Marug, vi siano bambine, lei intende, immagino 5, 6 anni, 8 anni e adolescenti, 16 anni, stanno in una stessa struttura, dormono insieme oppure vengono divise per età? Allora, le bambine normalmente sono presenti perché ci sono le sorelle più grandi, altrimenti non hanno accesso ai bambini, soltanto in presenza delle sorelle maggiori. Per cui le bambine abitualmente stanno con le proprie sorelle, quindi le camere sono 2 sorelle, dormono nella stessa camera. Ho capito. E la signorina El Marug con chi dormiva? In quel periodo... sì, se lo ricordo ovviamente. Non so, le stanze erano a 2, 3 letti, non so, 10 letti? No, non mi ricordo, dormiva in una camera da sola. Da sola. Senta, ma... aspetta, prego. Mi perdoni un attimo, No, sto prego. facendo confusione. No, divideva la camera con altre 2 ragazze. 2 ragazze più o meno della sua età? Sì. Senta, ma comunque la ragazza è stata 2 mesi in comunità. Ecco, rispetto alla sua vita, che cosa diceva? Cioè, perché era ricorsa ad una comunità piuttosto che vivere con i propri genitori? Che cosa diceva?
Guardi, lei riferiva che il motivo per cui non voleva stare a casa era il conflitto col padre. Questo è quello che è il motivo per cui è stata inserita in comunità, è stata accolta. E l'accoglienza, chiaramente a noi la ragazza arriva, viene inviata, non siamo noi a... Sì, questo l'abbiamo capito. Però Parlava di un conflitto col padre, del fatto che questo padre non le consentisse, insomma, di vivere come lei desiderava, di essere un padre troppo rigido. Senta, ma visto che comunque ma raccontò anche fatti, diciamo, della sua vita traumatica, perché fin quando un adolescente, penso che riguarda la stragrande maggioranza del rapporto genitori-figli, soprattutto in un'età delicata come 16 anni, quindi il fatto di non rispettare le regole, era solo questo il motivo per cui era andata via di casa, o vi erano delle ragioni diverse che ha esternato, esplicitato a voi, che in quel momento dovevate fare, non so, la funzione di famiglia rispetto alla minore? Ma lamentava essenzialmente questa difficoltà ad accettare la condizione del padre, la condizione anche un po', insomma, di povertà, di non... Ma aveva dei progetti, dei sogni, diceva della sua vita, che cosa vi raccontava? Aveva dei progetti, dei sogni? Diceva che voleva fare il carabiniere. Voleva fare il carabiniere. Ma rispetto agli educatori, e quindi perché la struttura di una comunità serve proprio a questo, cioè aiutare ragazzi che hanno dei problemi a uscire da certe situazioni e quindi di supplire a quello che la società, la famiglia, la scuola non fa. Ecco, come vi siete posti nei confronti di una ragazza che non voleva, a quello che dice lei, soltanto non rispettare le regole e quindi uscire come una ragazza di 16 anni vorrebbe fare? No, la ragazza usciva comunque, Ecco, non appunto. usciva da sola. E invece doveva uscire accompagnata? Sì. Allora, la ragazza è rimasta da noi 2 mesi. Sì. 2 mesi sono l'inizio di un progetto di accoglienza. Non c'è dubbio. 2 mesi servono per capire com'è la ragazza, qual è la sua storia. Lei è stata quasi 2 mesi o 2 mesi esatti, quindi eravamo ancora in un momento di osservazione, di capire quale poteva essere il percorso di questa ragazza. Sì, appunto, lei giustamente dice 2 mesi sono pochi, però voglio dire, a un certo punto, col fatto di comunicare alla procura dei minori che la ragazza doveva andare via, mi sembra, insomma, voler respingere una richiesta comunque di aiuto. No, perché non c'erano le condizioni per continuare, proseguire, cioè la situazione che si era creata era quella di una ragazza che non voleva assolutamente rimanere in comunità, perché pensare di aprire la porta la mattina, andarsene e tornare la sera come se nulla fosse, cioè... Ma qualcuno chiedeva spiegazioni Certo poi su che dove chiedeva. era stata, Certo che cosa che le raccontava chiedeva. la ragazza? Inizialmente pretendeva di andare in palestra la mattina e anche il pomeriggio. I primi 2 giorni almeno sembrava che andasse in palestra perché chiedevamo. Infatti i problemi sono anche nati sul fatto che lei pensava di dover trascorrere la giornata in palestra, cosa chiaramente improponibile. Sappiamo bene che ogni cosa, cioè noi lavoriamo sugli equilibri, sulle Certo. misure, quindi i primi giorni li trascorreva in palestra, poi quelli successivi quando diciamo usciva e non rientrava, non saprei, perché qualcuna di queste volte in palestra non c'è andata. Cioè mancavano i presupposti per continuare, cioè una ragazza che rifiuta di Senta, quel dottoressa, minimo. io penso che la stragrande, purtroppo, maggioranza di persone che come ultima spiaggia arrivano in una comunità e quindi che hanno delle famiglie alle spalle sono situazioni traumatiche. Ecco, e allora, siccome ritengo che, e lei me l'ha confermato, che 2 mesi sono pochissimi, e lo interpreto come, quando lei dice non rispettava le regole, ma
quale persona che va in una comunità forse sa anche che cos'è una regola. Quindi che cosa facevate? Qual era il percorso educativo nei confronti di Ruby quando lei, quale sforzo ha fatto la comunità perché la ragazza si potesse fare una ragione di una vita diversa, visto che lei non voleva stare in famiglia? Perché da quello che dice lei mi sembra una pratica burocratica, non rispettava le regole, usciva e a un certo punto, dopo solo 2 mesi, e lei stessa riconosce che è l'inizio di un percorso, la ragazza viene mandata via. Ecco, mi sembra un po', non so, un approccio, mi scusi, non so come dire, superficiale, non so. Via nel momento in cui è scappata e non è rientrata, è dato, cioè erano successe delle cose per cui poi non è stata riaccolta. Sì, va bene. Io le ho chiesto invece qual è stato lo sforzo doveroso, perché siete lì per questo, di una comunità nei confronti di una ragazza che comunque aveva chiesto di non stare più in famiglia e quindi evidentemente aveva dei problemi. Allora, se ci sono problemi tali per cui una ragazza non accetta delle regole minime di convivenza civili, o la ragazza ha un problema per cui deve andare in una struttura terapeutica diversa dalla nostra, oppure appunto la ragazza non è motivata a starci, non ha interesse a starci e noi non possiamo aiutarla. Cioè noi lavoriamo con i minori che in qualche modo agganciamo, che in qualche modo riusciamo a mantenere un minimo. Cioè è chiaro, se c'è un rifiuto, se la ragazza non accetta... Lo capisco perfettamente. Cioè non possiamo obbligarli, no? No, assolutamente, convincerli, fare opera di quello che dovrebbe essere il vostro compito, ma torniamo al fatto che voi chiamate il padre che interviene, il padre è disponibile immediatamente a prendersi con sé la figlia. Poi lei dice, parlano in arabo, immagino, in una lingua che io non conosco, e poi invece la ragazza rimane lì. Ma lei poi ha sentito il dovere, lei e altri responsabili, di colloquiare col padre e chiedere le ragioni perché la ragazza non voleva tornare? Oppure vi siete limitati a dire, benissimo, ha deciso in altra maniera, buongiorno, vada pure? No, la ragazza è scappata, io da quel giorno... No, non ha capito, dottoressa, non sta rispondendo alle mie domande. Nel momento in cui il padre che è venuto è quindi pronto a riavere ed accogliere in famiglia la ragazza, e dopo uno scambio in lingua araba tra padre e figlio, il padre ha detto... Ma il padre non mi ha detto cosa ha detto la ragazza. Ho capito, ma lei gliel'ha chiesto? Sì. E quanto tempo siete rimasti a colloquiare lei e il padre di El Maroug? Visto che era l'occasione in cui lei vedeva il padre, vi siete fatti carico di capire qual era il vero significato di questo contrasto, se contrasto c'era? Il padre non me l'ha comunicato e io non posso forzare anche il padre a dirmi per quale motivo. Dico, io parlo, comunico, cioè devo trovare la disponibilità. Ma lei ha parlato, ha comunicato? Cosa? Lei ha parlato, ha comunicato con quest'uomo? Sì, gli ho chiesto che il padre, gliel'ho detto, ma il padre non mi ha risposto. Non ho altre domande, Presidente. Prego, Avvocato Un'unica Chiodini. precisazione, Presidente, solo una domanda che ha fatto il procuratore. Ecco, scusi, quando la ragazza ha narrato questi conflitti con il padre, ha narrato anche di episodi di violenza oppure semplicemente un conflitto generazionale? Non mi ricordo esattamente che cosa raccontava. Va bene, nessuna altra domanda, grazie. Grazie, abbiamo terminato.